Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Un giorno Gesù, avvicinandosi alla città di Gerico, compì il miracolo di ridare la vista a un cieco che mendicava lungo la strada. Oggi vogliamo cogliere il significato di questo segno, perché tocca anche noi direttamente. L'Evangelista Luca dice che quel cieco era seduto sul bordo della strada a mendicare. Un cieco a quei tempi, ma anche fino a non molto tempo fa, non poteva che vivere di elemosina. La figura di questo cieco rappresenta tante persone che anche oggi si trovano emarginate a causa di uno svantaggio fisico o di altro genere. È separato dalla folla, sta lì seduto mentre la gente passa, indaffarata nei suoi pensieri e tante cose. E la strada, che può essere un luogo di incontro, per lui invece è il luogo della solitudine. Tanta folla che passa e lui è solo. È triste l'immagine di un emarginato, soprattutto sullo sfondo della città di Gerico, la splendida e rigogliosa oasi nel deserto. Sappiamo che proprio a Gerico giunse il popolo di Israele al termine del lungo esodo dall'Egitto. Quella città rappresenta la porta d'ingresso nella terra promessa. Ricordiamo le parole che Mosè pronuncia in quella circostanza. Diceva così: se vi sarà in mezzo a te qualche tuo fratello che sia bisognoso in una delle tue città, nella terra che il Signore tuo Dio ti dà, non indurirai il tuo cuore e non chiuderai la mano davanti al tuo fratello bisognoso, perché i bisognosi non mancheranno mai nella terra. Allora io ti do questo comando e ti dico: apri generosamente la mano al tuo fratello povero e bisognoso nella tua terra. È stridente il contrasto tra questa raccomandazione della legge di Dio e la situazione descritta dal Vangelo. Mentre il cieco grida, aveva buona voce questo, mentre il cieco grida invocando Gesù, la gente lo rimprovera per farlo tacere, come se non avessi diritto di parlare. Non hanno compassione di lui, anzi provano fastidio per le sue grida. Quante volte noi, quando vediamo tanta gente nella strada, gente bisognosa, ammalata, che non ha da mangiare, sentiamo fastidio. Quante volte noi, quando ci troviamo davanti di tanti profughi e rifugiati, sentiamo fastidio. È una tentazione, tutti noi abbiamo questo, tutti, anche io, tutti. E per questo la parola di Dio ci insegna.
L'indifferenza e l'ostilità rendono ciechi e sordi, impediscono di vedere i fratelli e non permettono di riconoscere in essi il Signore. Indifferenza e ostilità. E quando questa indifferenza e ostilità diventa aggressione e anche insulto, ma cacciateli via tutti questi, metteteli in un'altra parte. Questa aggressione è quello che faceva la gente quando il cieco gridava: ma tu vai via, dai, non parlare, non gridare. Notiamo un particolare interessante. L'Evangelista dice che qualcuno della folla spiegò al cieco il motivo di tutta quella gente dicendo: passa Gesù il Nazareno. Il passaggio di Gesù è indicato con lo stesso verbo con cui nel libro dell'Esodo si passa del passaggio dell'angelo sterminatore che salva gli israeliti in terra di Egitto. È il passaggio della Pasqua, l'inizio della liberazione. Quando passa Gesù sempre c'è liberazione, sempre c'è salvezza. Al cieco quindi è come se venisse annunciata la sua Pasqua. Senza lasciarsi intimorire, il cieco grida più volte verso Gesù, riconoscendolo come figlio di Davide, il Messia atteso che, secondo il profeta Isaia, avrebbe aperto gli occhi ai ciechi. A differenza della folla, questo cieco vede con gli occhi della fede. Grazie ad essa la sua supplica ha una potente efficacia. Infatti, all'udirlo, Gesù si fermò e ordinò che lo conducessero da lui. Così facendo, Gesù toglie il cieco dal margine della strada e lo pone al centro dell'attenzione dei suoi discepoli e della folla. Pensiamo anche noi, quando siamo stati in situazioni brutte, anche situazioni di peccato, come è stato proprio Gesù a prenderci dalla mano e a toglierci dal margine della strada della salvezza. Si realizza così un duplice passaggio. Primo, la gente aveva annunziato una buona novella al cieco, ma non voleva avere niente a che fare con lui. Ora Gesù obbliga tutti a prendere coscienza che il buon annuncio implica porre al centro della propria strada colui che ne era escluso. Secondo, a sua volta il cieco non vedeva, ma la sua fede gli apre la via della salvezza ed egli si ritrova in mezzo a quanti sono scesi in strada per vedere Gesù. Fratelli e sorelle, il passaggio del Signore è un incontro di misericordia che tutti unisce intorno a Lui per permettere di riconoscere chi ha bisogno di aiuto e di consolazione. Anche nella nostra vita Gesù passa. E quando passa Gesù e io me ne accorgo, è un invito a avvicinarmi a Lui
a essere più buono, a essere migliore cristiano, a seguire Gesù. Gesù si rivolge al cieco e gli domanda: che cosa vuoi che io faccia per te? Queste parole di Gesù sono impressionanti. Il Figlio di Dio ora sta fronte al cieco come un umile servo. Lui, Gesù, Dio, dice: ma cosa vuole che io ti faccia? Come tu vuoi che io ti serva? Dio si fa servo dell'uomo peccatore e il cieco risponde a Gesù non più chiamandolo figlio di Davide, ma Signore, il titolo che la Chiesa fin dagli inizi applica a Gesù risorto. Il cieco chiede di poter vedere di nuovo e il suo desiderio viene esaudito. Abbi di nuovo la vista, la tua fede ti ha salvato. Egli ha mostrato la sua fede invocando Gesù e volendo assolutamente incontrarlo. E questo gli ha portato il dono alla salvezza. Grazie alla fede ora può vedere e soprattutto si sente amato da Gesù. Per questo il racconto termina riferendo che il cieco cominciò a seguirlo glorificando Dio. Si fa discepolo, da mendicante a discepolo. Anche questa è la nostra strada. Tutti noi siamo mendicanti, tutti. Abbiamo bisogno sempre di salvezza. E tutti noi, tutti i giorni, dobbiamo fare questo passo, da mendicanti a discepoli. E sì, il cieco si incammina dietro al Signore ed entrando a far parte della sua comunità. Colui che volevano far tacere adesso testimonia ad alta voce il suo incontro con Gesù di Nazaret. E tutto il popolo, vedendo, diede lode a Dio. Avviene un secondo miracolo. Ciò che è accaduto al cieco fa sì che anche la gente finalmente veda. La stessa luce illumina tutti accomunandoli nella preghiera di lode. Così Gesù effonde la sua misericordia su tutti coloro che incontra, li chiama, li fa venire da sé, li raduna, li guarisce, li illumina, creando un nuovo popolo che celebra le meraviglie del suo amore misericordioso. Ma lasciamoci anche noi chiamare da Gesù e lasciamoci guarire da Gesù, perdonare da Gesù e andiamo dietro Gesù lodando Dio. Così sia.